Dandoviè, da freggene, Dandoviè. Comunque la poltrona è come la tua. Identica, anche un po' più bella. Sì, dici che la calami dall'alto. Ah, entra proprio con un feticcio. Con i capelli. Un feticcio. Ah, ma ha fatto pure più piccoletta di lui, vedi? Vedi. Ah, c'è un'altra Ferilli. Come si chiama Giovanni? Giovannina. Com'è? Carina, carina. Guardala. No, non me ne frega niente. Non guardo lui perché devo guardare lei. Non mi interessa. Guarda com'è bella. No. Beh, è carina col mantello. Ah, è? Guarda un po'. Guarda. Che brutto.